Caro Gesù, volessi diventare una santariella per vedere un po' di canti e facciare questa croce fino a poco ho posto tuo che mi mette magari tu ti riposassi. Sino, caro Gesù, hai questa capuzella sempre indignata e dimmi che posso tirare in giù con passi i piedi e se ne mangi a fondo sanguinandare però e tutti quanti insieme assieme a te per una via lomba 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 camminando.